E' un po' più bello! Beh? Eh? Che hai fatto? Eh, vi devo dire una cosa. Bella volta. Bella, ha conosciuto il ragazzo su Instagram. Dice cose bellissime. Solo penso anche in profilo falso perché non vuole farsi vedere da me. Non so quanto a venire. Ehi, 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 ehi. Proverò a pensarti mentre mi sorridi La capacità che hai di rasserenare Mi ha insegnato cose che non ho imparato Per il gusto di poterle reimparare Ogni giorno mentre guardo te che vivi E mi meraviglio di come sai stare Vera dentro un tempo tutto artificiale